La regina ti saluta tanto, vedessi come piangeva, sembrava una fontana e ripeteva il mio D'Artagnan, il mio D'Artagnan, il mio D'Artagnan. Sei innamorato, vero? Io sono di natura devoto, in amore. Avvicinati, lo senti? Cosa? Il profumo, qua. Schiacciato. Inalo? Sì, inala. Lo prepara un artigiano svizzero, un nano, sa di cieli stellati e di fiocchi di neve, di rape rosse. L'ho rubato per te. Io non posso amare due amori, Don Zella, il mio cuore è impegnato. C'ho qualche altro organo libero, però. C rights mi. Ci ho. No. No. Grazie a tutti.